Automobile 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 Orologio Cissi Non girare a sinistra Non girare a sinistra Non girare a sinistra Pavorot nalewa Segnale di stop Znacastanovki Segnale di stop Znacastanovki Cabina del telefono Telefonne e butka Cabina del telefono Telefonne e butka Scale Lestnice Scale Lestnice Pallone da calcio Futbolny match Pallone da calcio Futbolny match Pulmino della scuola Scolny autobus Pulmino della scuola Scolny autobus Birillo del traffico Il tango Complnasi Perazone Tlaxo Plante Tlaxo dom bicicletta velociped bicicletta velociped panchina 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 condutura dell'acqua condutura dell'acqua condutura dell'acqua водoprovodna albero деревa semáforo semáforo sou Anita camion guzzo IP camion grusavic bar caffè bar caffè bidone della spazzatura musernik bidone della spazzatura musernik scooter mappiet scooter moped idranti пожarный hydrant idranti пожarный hydrant mappa carte mappa carte mappa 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 Grazie.